Questo è un classico rivisitato. In questa variante la pasta al tonno diventa ancora più golosa e cremosa. Perfetta per giornate in cui hai poco tempo ma non vuoi rinunciare al gusto. Prepararla è davvero semplicissimo, quindi come sempre allacciate i grembiuli che iniziamo a cucinare. Pronto e servito. Ma prima di iniziare volevo ricordarvi che se non siete ancora iscritti al canale potete farlo adesso, a voi non costa nulla ma darete un grande aiuto al mio canale. Quindi adesso iniziamo. Iniziamo col preparare il condimento. In una padella inseriamo un giro d'olio extravergine di oliva, poi uno spicchio d'aglio tagliato a metà, dei filetti di acciuga e la metà dei capperi che ci serviranno per questa ricetta. L'altra metà dei capperi le inseriremo successivamente. Vi ricordo che la scheda degli ingredienti la troverete alla fine del video. Ora facciamo soffriggere per qualche minuto e facciamo sciogliere completamente le acciughe. Quando le acciughe si saranno sciolte possiamo aggiungere il tonno. Anche del tonno non lo aggiungiamo tutto, ma ne aggiungiamo poco più della metà. Per ultimo inseriamo i pomodori secchi. Anche di questi ne aggiungeremo la metà della dose prevista per la ricetta. Nel frattempo possiamo mettere già a bollire l'acqua per la pasta. Adesso trasferiamo il tutto all'interno di un boccale di un mixer. Prendiamo poi un mestolo di acqua di cottura e lo inseriamo all'interno del boccale del mixer e frulliamo il tutto. Inseriamo ora la crema di tonno che abbiamo appena ottenuto all'interno della padella. Inserisco poi la rimanenza del tonno che avevamo messo da parte. Insieme anche ai capperi che avevamo messo da parte e alla rimanenza dei pomodori secchi che avevamo messo anch'essi da parte. Li tagliamo a pezzetti piccoli. Poi inserisco delle olive verdi denocciolate e per finire un po' di timo. Facciamo cuocere il tutto per un paio di minuti, nel frattempo buttiamo giù la pasta. In questo caso io sto utilizzando come pasta le busiate. Sono un classico formato siciliano, precisamente del trapanese. Se siete interessati come realizzarle a casa vostra, scrivetelo nei commenti. Se la consistenza risultasse ancora troppo asciutta, aggiungiamo ancora qualche mestolo d'acqua. Scoliamo ora la pasta al dente e la trasferiamo all'interno della padella. La facciamo saltare giusto un minuto e poi diamo una grattata di scorza di limone. Mescoliamo e adesso siamo pronti per servirla. E infine diamo una spolverata di menta. E adesso la nostra pasta cremosa al tonno è pronta per essere gustata. Pronto? E servito! Pronto e servito. Una ricetta facile e veloce.